Novembre è il mese dell'efficienza energetica, durante il quale si promuove un uso più razionale e consapevole dell'energia sui luoghi di lavoro, a casa e a scuola. Nell'ambito della campagna nazionale di informazione e formazione sull'efficienza energetica promossa dal Ministero per lo Sviluppo Economico e l'agenzia Enea, l'Eurotecnites, in collaborazione con Ambiente Surl, ProInge e con il patrocinio del Comune di Sora, ha organizzato presso l'Auditorium Cesare Baronio l'evento L'Italia in classe A, con l'obiettivo principale di promuovere tra gli studenti l'importanza della riduzione dei consumi, dell'efficienza energetica e fornire loro gli strumenti e le opportunità per realizzarli. Importante convegno di Eurotecnites, che è una società di ingegneria che oggi ci ha portato a riflettere su uno dei temi più importanti che ogni amministrazione, ogni ente locale, ma anche ogni privato deve affrontare, ossia quello dell'efficientamento energetico, del risparmio energetico e soprattutto del rispetto dell'ambiente. Noi abbiamo portato oggi la nostra esperienza di amministrazione con il progetto che stiamo curando, che vede nella pubblica illuminazione la spina dorsale per ottenere non solo l'efficientamento e il risparmio energetico, ma anche dotare la città di una qualità di servizi maggiore, la cosiddetta Smart City. Abbiamo parlato anche dei finanziamenti sull'edilizia scolastica, che consentiranno di ottenere non solo un miglioramento sismico degli edifici, ma soprattutto un risparmio energetico attraverso la messa in opera di sistemi in grado di non disperdere l'energia. E abbiamo anche parlato di mobilità sostenibile, quindi la pista ciclabile che è al centro della nostra progettualità e che speriamo di realizzare nell'anno prossimo. Quindi il rispetto dell'ambiente come scelta non più tra le varie opportunità possibili, ma scelta obbligata per lasciare il nostro territorio ad un futuro migliore. Durante l'incontro la società Ambiente Surl ha presentato una serie di progetti ed attività realizzati e di prossima attuazione sul territorio, informando i ragazzi presenti su quali azioni quotidiane adottare per il rispetto dell'ambiente. Questo evento rappresenta per la società un momento importante per due fondamentali motivi. Il primo perché cade proprio nella settimana europea per la riduzione dei rifiuti, e che quindi si sposa benissimo con l'altro concetto che qui è stato rappresentato, quello di efficientamento e risparmio energetico, due elementi, due facce della stessa medaglia che è la sostenibilità dello sviluppo economico a cui stiamo assistendo in questi anni. Il secondo elemento che voglio cogliere estremamente positivo è che questo evento è stato effettuato, è stato svolto all'interno di una scuola, quindi la platea era una platea che a noi interessa tantissimo. Stiamo sviluppando molti progetti all'interno delle scuole perché siamo convinti che è da qui che bisogna partire, è dalle nuove generazioni che bisogna ripartire. Quindi quest'opera di sensibilizzazione, oggi attraverso appunto il tema del risparmio e dell'efficientamento energetico, e in altre occasioni sulla maggiore puntualità nella raccolta dei rifiuti, nella riduzione dei rifiuti, nel riuso e tutte le tematiche che stiamo portando all'interno della scuola, è un'occasione davvero ghiotta per noi per poter parlare con i cittadini di oggi e soprattutto quelli di domani.